Grande partecipazione ai casting per scegliere i protagonisti del prossimo film di Francesco Benigno, Il colore del dolore, Palermo, vent'anni dopo. Il noto attore palermitano si cimenta nel ruolo di regista per una storia dai toni fortemente autobiografici. Protagonista è infatti un bambino che cresce nella Palermo degli anni 70 alla continua ricerca di un riscatto personale e professionale che arriva nonostante le tante avversità della vita. Dopo il successo ottenuto con il cortometraggio Benigno, che ieri avalzo il griffone d'argento al Festival Giffoni nel 2008, Francesco Benigno ci riprova ancora con una pellicola prodotta dalla Rossellini Film e che si avvale del contributo della Sicilia Film Commission e del Ministero dei Beni Culturali. Le riprese inizieranno entro il prossimo luglio. Il colore del dolore, che colore? Ha tutti i colori. Sai, nella vita si affrontano delle difficoltà. Io ne ho vissute tante, ho sempre trovato un colore per ognuna di loro per risalire alla china. Questo film viene fatto apposta perché penso che sia un bel messaggio di speranza per tutti quei giovani che credono poco alla speranza e invece io sono convinto che la speranza è l'ultima a morire. Io ero in una situazione disperata, è arrivata l'occasione, è arrivata questa opportunità, l'ho sfruttata. Oggi mi sono, mi trovo praticamente vicino a questo mio grande sogno, la realizzazione di questo mio primo lungometraggio, dopo aver fatto un cortometraggio che ha vinto il grifone d'argento al Giffone Film Festival. Sono contro queste truppe romani che vengono qui nel nostro territorio a sfruttare il nostro territorio e lasciano solo le mollichine a questi straordinari attori quando sarebbe giusto dare più opportunità perché tra l'altro abbiamo dei grandi attori, delle maestranze che hanno veramente da dire, non siamo più come venti anni fa che non eravamo capaci. Venite sul nostro territorio, fate lavorare le persone del posto e noi su questo stiamo cercando di fare questo film anche per il nostro slogan, quando si fanno i film a Palermo, in Sicilia, via i romani, ci siamo noi, ci siamo noi.